che il vento lo sporca. Occhio, occhio. Buon 30. Fammelo vedere qui. Metti qui al sole. Io lo vemo. Lo cambiamo questo. Cambiato guerra. Sì, tocca, io lo vemo con benzina sto qua. Come? Lo vemo con benzina. Non ho capito. Lo laviamo con la benzina. Sto qua. No, ma in cavolo. Aspetta amore che sto filmando. Che... Non filmavo Caio l'avrebbe fatto subito. Comunque sto filmando. Come non riesce a mettere. Ok, metti. Che c'era qualcosa dentro qua, no? Niente. Dai, vedete il sole che fa riflesso, si vede. Dà fastidio. Come la polizia un'altra volta? L'ho detto 2 volte. Devo comprare il pennarello nero. Parla. Non preoccuparti. No, stavo per dire una cosa illegale, non la dico. Tieni quello là, basta, Pino. Con la lingua tuo papà. Ah beh, è su passione. Mi ha dato una linguazzata, immagino. Mi ha detto adesso non scappi mica. Vieni. Penso io fa. Ci penso io. Sono stata in campagna, sono stata in città. In campagna si sta meglio. È bello. In città c'è un caos. salire anche bene, nessuno sto così di coronavirus. Vai, tirala. Piano però. Sangue. Puliscila. Sì, adesso? Adesso mettiamo l'olio. Quello vecchio. Sì, scusa. Parla, ok, tranquillo, no. Andiamo con il sole.
vedere al sole. Aspetta che non mi fa. Vabbè. Un mucchio di soldi. Aspetta. Dai, metto. Allora, vedi qua. Anche un po' di bella. Basta, Pino.